Ma non da quest'anno, dall'anno scorso, perché me ne hanno dato a quest'ora e non mi piaceva colunno. Paggiamo un posto, non è un altro anno a posto. Sì, è. La morte non è l'alba. Oh! Oh! Cosa c'è dentro? Oh! Guarda! Meraviglia, guarda! Eh, ma che frecce! Ma che frecce! Ma ci sono i libretti, ma che frecce! Ma ci sono i giorni! Milaia, Milaia! Eh, stai bene però! Uè, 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 uè! Uè, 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 uè. Bravo! Davide, davide, saluta Bulli! Hai una alla volta. Oh, ma cosa fai con quello bordo? Tanto mai gli amministro che non hai i cappelli, eh! Guai! Non c'è i capelli che... Guarda, qui, quando è recalati cosa più bella! Un club! Anche l'altro, te due! E quello che lo leggete? D'acqua! E questo? Ma non è toro! Che due? Vieni, Federico, vieni qui! Ragazzi è una ma sa farsi valere eh? Oh le! Oh! Ma ci va bene però? Questa ti dà i miei? Tante grazie. Anche quelli blu. Ma è una buona su oggi però le sporche a tutti. Ok. Guarda che idea! Questa! Che meraviglia! Che cosa ho avuto? Ma che coincidenza! Sei contento? Ma lui che lo sapeva! Non so, meno male! Meno male! E' un telefono! E' un telefono! Qua! Qua! Ah è doppio l'acqua! Si! Che bella! Cos'è quella? Cos'è? Un gioco! E' un gioco! E' un gioco! Un gioco di società! No, non è vero! Ma! E' mio! E' mio! E' mio! Ma ci giocano tutti! Anche perché non sa neanche come funziona! Senti! Senti! E no volevo... Tu sei pronto? Io? Sono sempre pronto! Aspetta! Guarda qua dentro! Qua dentro! Qua dentro! Chico! Ma questa tua munica qua è silenziosa! Guarda! Lei è più normale! Io sono fuori più! Tu sei fuori e basta! Stai finendo di no! Prova a girarti a vedere cosa fa l'obiettivo! No! Vengo! Tre anni! Va bene! Vengo! Tre anni! Ma so! Facci negli occhi! Ma che è il gioco? Ragazzi siete presto accorto? Ah! Ah! A altri! Senti auguri! Tanti auguri... A te! Tanti auguri!!! Grazie! Senti… Senti auguri! Tanti... Tanti auguri! A te! Il gioco! shoeo... Senti! Agere! Bravo! Ag inaugurità! Bravo! Foca! Luigi! Luci, Luci! Adesso! Amore, non vici bravo Federico? Ma si, di Maria! Si! Attento che scotta! Attento che scotta! Allora! Attento che scotta! Un colino! Ma che bello! Un colino che fa gli auguri a... Prenderemo il colino, lo metterei via il taglio. Prendo dopo, dopo, eh? Possiamo mangiare dopo. Federico! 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 Chi mangia il biscottino? Va bene! Federico! Ehm... Chi è quello la? Su quel disegno? No! Ninja! Veramente! La mamma voleva far fare la torta... La torta da ninja, ma... Te lo do io al bicchiere! Cioè, sai? Mamma! Vai di là!